Allora, Alfredo Pérez Alencar, peruviano, ma è diventato salamantino, non spagnolo, badate bene, salamantino. Dal Perù alla poesia di diritto del lavoro, insegna, diritto del lavoro. Ha un bellissimo blog e scrive su un'infinità di giornali, quindi ci manderà dappertutto. Allora, la poesia alcanza. Alfredo Pérez Alencar. Muchas gracias, querido Beppe, y gracias a todos los poetas que están participando en esta jornada de la poesía, para celebrar algo que nos está en nuestras entrañas, la poesía. La poesía la celebramos todos los días, pero es bueno también que un día se haya fijado para ella. La poesía alcanza. Digamos que habitamos una tierra ardiente llamada poesía, que también es voz y es fruta viva y es tallo que a diario la gente descubre creciendo ante sus ojos, o sonando cual amoroso violín cuyas notas ruedan por el mundo, ya hechas palabras para hacer sol en nuestras vidas. Digamos que en el principio era la poesía y que ésta nos nutre y nos alcanza, así pasen 2 lustros o 2 milenios. Gracias. Grazie a te. Aspetta che pulisco gli occhiali, chissà cosa ci è andato. La poesia raggiunge. Perugo Muriel. Diciamo che abitiamo una terra in fiamme, chiamata poesia, che è anche voce, frutta viva e gambo. La vediamo crescere ogni giorno davanti ai nostri occhi. O risuona come un violino d'amore, le cui note si diffondono in tutto il mondo, già fatte parole per diventare sole nelle nostre vite. Diciamo che in principio era la poesia e che di questa ci nutriamo e ci raggiunge, anche se passassero 2 lustri o 2 millenni. Grazie, Alfredo.